L'illegalità era il mio mestiere BMW, vai, quello è il signor Otto No, ma famosa Un po' di roba per me Un po' di roba per me Uscivo spinto da qualcosa di curioso che mi soffiava le spalle Affamato di prete e violento come un animale che non ha abbastanza spazio Il lavoro come il tuo alla fine si fa casello Per me era diverso Io ero in guerra E' cattivo l'amico mio Ma se ci dai la roba finisce tutto Mi sentivo eccitato e in caccia Frugavo i marciapiedi, le strade, dovunque, alla ricerca dell'obiettivo C'è chi corre in macchina e chi si butta col paragaduto e lo apre alla fine Io se mi devo spaccare lo faccio come me fai Non ci so problemi, ti copro io, non ti preoccupare Non ci torno qui Voi entrate nelle case della gente per bene Venite a prendere i nostri soldi Qua c'è stato al collegio, ci veniva da ragazzino Ma volete fa' finita? Troppi casini, qua si spara troppo Oh, ci porti stelle belle del cazzo Dai il sito e ti spara in bocca Canta, Tony Hai visto? Non succede solo nei film, è succede pure davvero